Oggi si celebra Santa Veronica. Veronica viene dal latino e vuol dire colei che porta la vittoria. Il 9 luglio è la giornata per la distruzione delle armi leggere. Le cosiddette armi piccole o leggere sono responsabili del maggior numero di morti in tutto il mondo, sia nei conflitti che nelle situazioni di criminalità. In molti paesi in questa giornata vengono messe in atto iniziative di sensibilizzazione, anche se viene richiesto un maggiore impegno da parte dei governi nel controllo della produzione di queste armi. Pronti a rivivere un momento epico nella storia del calcio? È il 9 luglio del 2006 e il mondo tiene il fiato sospeso mentre l'ultimo rigore decide tutto. E chi si fa avanti per calciarlo? Fabio Grosso, difensore del Palermo. Lui si prepara, calcia e gol. L'Italia trionfa per la quarta volta ai mondiali, battendo la Francia nella finale di Berlino. Ma i veri protagonisti furono Zidane e Materazzi, legati a un episodio che ha fatto la storia. La testata di Zizou contro il nostro difensore, un momento che rimarrà impresso nella memoria di tutti. Occhio al cinema. Durante le riprese di Il Grinch, il trucco per Jim Carrey richiedeva oltre 8 ore al giorno. L'attore, chiuso per ore in un costume opprimente, iniziò a soffrire di attacchi di panico così intensi che pensò di abbandonare il film. La produzione assunse allora un ex agente CIA, esperto in tecniche di resistenza alla tortura, per aiutarlo psicologicamente. E sì, funzionò. Carrey tornò sul set e completò il film. Buongiorno ai 12, seppure tutto lo zodiaco è in fermento per l'entrata di Urano in Gemelli, oggi la Luna entra in un austero e serioso Capricorno, per cui dopo tanto rumore un po' di silenzio, di calma, pace e contemplazione. Vediamo cosa accade. Ariete, la Luna entra in quadratura e vi richiama all'ordine per quello che riguarda le scadenze e i rapporti lavorativi. Urge che provvediate, che prendiate delle decisioni importanti, anche a rischio di poter sembrare qualche volta un po' dispotici. Toro, bellissima notizia oggi di Luna assolutamente compatibile e in trigono che vi corrobora, che vi fa stare meglio. E beh, state meglio anche perché il gigante Urano è uscito dai vostri gradi, quindi oggi godetevi una pace cosmica. Il Toro ha proprio fatto pace con l'universo. Gemelli, la vostra giornata si inizia con Urano e Venere nei vostri gradi e con la Luna che finalmente toglie il disturbo dall'opposizione, quindi avete tutto il tempo per rendervi conto di quanti cambiamenti potrete operare se solo lo volete. Vi ricordo che Urano è il pianeta della forza di decisione, bisogna prenderlo in mano e usarlo. Cancro, la vostra giornata inizia con una luna di opposizione, la luna incede in Capricorno e quindi proprio dall'altra parte dello zodiaco, seppure voi ben contenti di avere come ospiti il Sole con tutta la sua potenza irradiante, Giove con tutta la sua fortuna, poco importerà se la luna giocherà un po' a fare la dispettosa. Si centrerà moltissimo però questa luna sul fatto che dovrete forse dare un po' più retta al partner. Leone, una giornata oggi che dismette il trigono della Luna, c'è un po' di silenzio per adesso intorno a voi. I pianeti sono tutti molto compatibili, ma ancora vi chiedete perché non carburate, perché non accade ciò che volete che si dinamizzi. Presto succederà, ancora un po' di pazienza, cari Leone. Vergine, una giornata oggi che prevede il trigono della Luna. Sarà ancora un po' distante da Marte, quindi non si attiverà a piena potenza, però questo trigono vi aiuterà a essere molto più equilibrati emozionalmente ed emotivamente. I Vergine possono pure pensare anche a costruire un po' di più nella loro vita affettiva. Bilancia, luna di quadratura oggi, una luna che vi obbliga necessariamente a operare
nell'ambito di casa vostra o del vostro ambiente lavorativo, in cui sarà necessario assolutamente cambiare qualcosa, vostro malgrado. Scorpione, giornata oggi con una luna amica e compatibile, una luna comunicativa, una luna che idealmente è in terza casa, una luna che vi sospinge a esternare sentimenti, a fare delle chiamate, a organizzare delle uscite, a essere più sociali e più socievoli. Sagittario, giornata oggi che prevede il saluto della luna perché scivola dai vostri gradi in quelli del Capricorno, per cui oggi è una visione lucida e chiara sia dei sentimenti, quindi da un punto di vista emotivo, sia da tutto quello che riguarda le condizioni lavorative che siete sicuri di aver migliorato, ma ora occorre la conseguenza tangibile di questo fatto. Capricorno, la luna oggi entra nei vostri gradi e vi assicura una certa stabilità emotiva, non proprio perché la sua qualità porta questo, ma proprio perché si azzera con la volontà del Sole e di Giove. Cercate quindi di essere un pochino più carismatici, di essere più dolci e meno bruschi con le persone con cui avete a che fare. Acquario, giornata oggi che vede una luna suggerirvi un po' di intuizione con i pianeti tornati a posto e Urano dove finalmente dovrebbe essere, eccovi pronti con nuove mille idee. È un momento della vostra vita in cui siete sotto gli occhi di tutti, quindi attenzione a come vi muovete, siate diplomatici, Marte per adesso è neutralizzato, per cui potete muovervi con grande agilità, fluidità e soprattutto gentilezza. Pesci, per voi la luna torna amica ed è un toccasana proprio perché le quadrature di Venere e Urano cominciano a farsi sentire, per cui una rassicurazione emotiva oggi sarà ben gradita e soprattutto un qualcosa che vi rassicuri nella lungimiranza del futuro. Il nome in codice dell'operazione era ASCII, ma la storia lo ricorda come lo sbarco in Sicilia. Il 9 luglio del 1943, durante la Seconda Guerra Mondiale, le truppe alleate arrivarono nella parte sud-orientale dell'isola, determinate a creare un fronte nell'Europa continentale. L'obiettivo? Invadere l'Italia, sconfiggere il regime fascista e puntare dritto verso la Germania nazista. Actions speak louder than words. Il significato di questo detto è: le azioni parlano più delle parole. Può essere facile promettere qualcosa, ma sono le azioni che dimostrano davvero. Quindi ricordate, quando qualcuno vi dimostra concretamente ciò che intende fare, solo allora potrete credere che sia sincero. Da noi in realtà esiste un detto opposto: uccide più la lingua che la spada. Ma chi avrà ragione? Oggi parliamo della leggendaria Judy Garland. Nel 2020 Renée Zellweger ci ha regalato una performance straordinaria nel film Judy, conquistando finalmente l'Oscar che era stato negato alla vera Judy. Conosciuta come The Voice, questa straordinaria artista è stata scoperta dalla MGM a soli 13 anni e insieme a Mickey Rooney ha incantato il pubblico con una serie di successi. Ricordiamo tutti le sue interpretazioni indimenticabili come Dorothy nel classico Il Mago di Oz e nel ruolo da protagonista in È nata una stella di George Cukor. Ma dietro il suo sorriso si celano sfide personali con ben 5 matrimoni falliti e una lotta contro le droghe che l'hanno consumata. Ha toccato il fondo con tentativi di suicidio e alla fine la sua vita si è spenta a soli 47 anni. Judy Garland, una diva in ogni aspetto, persino nell'autodistruzione. Ci salutiamo con la frase del giorno di Adriano Panatta. Il tennis lo ha inventato il diavolo. Addirittura così mi sembra un po' esagerato. Noi comunque ci vediamo domani per una nuova imperdibile puntata dell'Almanacco. Buona giornata dalla vostra Martina.